il cazzo che sta sparando un corca madosca si sono cercato di scappare ma qua se si capisce il cazzo no ho lasciato i guanti di cosa mannaggia la madosca vabbè ma chi è che mi spara? no vabbè ho lasciato i guanti quelli di black panther come un coglione ho fatto una cazzata a nord ancora mi sparano cazzo non c'è un cazzo non c'è un cazzo non c'è un cazzo ancora sta cosa è romper cazzo non saliamo su? si è salito su io mangio pure la mira qua mangio tutto io sto messo male che la vita che quasi stanno a sparare mangio la vita ora sto cercando uno io no e poi salgo su stanno a sparare non ho a vede qua c'è un altro cazzo dentro si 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 suve me la radio belle queste ma mai queste non le ho mai prese le micro mitragliette doppie di guampool posso amore come buone dimmi cico che è quanto sta roba non mi fai divertire pure la pistola non hai l'opera questo no dove stai guarda ma questo mi piace sei da andare a andare via johnny sì sì mi avevo fatto una bella scorpacciata direi che cazzo ah andiamo qui in questo che devo fare adesso finisci parla con Hop della battaglia finale questa Hop ah no, non sapeva farlo si è giù a fondo a sinistra è no possibile amico eh ora sto da paura però perché per fare le funzioni di raggiungere il cento per cento sono in funzione no? eh sì sì no però a volte quando tu lo dai in ok lui fa lo scatto da felino se ci riesce se non lo fai mori come un coglione non è successo a me bobbizio no aspetta un attimo fermate da questa macchina non so torna indietro ok no io se prendo la macchina se esce fuori al subito ok poi ho messo la operazione quella di DAS abbiamo fatto solo una missione perché poi e poi qui giù eh no ma infatti lo immagino perché quando era uscito l'avevo fatto un po' oh mi cazzo stavano pure dietro di noi c'è stato uno stronzo qua ma sti mitraledici dei Wampool tu cazzo se viene ok interessante Watson grazie a tutti che è sto coso qua no aspetta come è meglio mi levo lo scudo chi dice mi levo lo scudo del Capitano America ma infatti mo si rimbalva tutto il cazzo aspetta ok se lo vado si rimbalva tutto il cazzo no why cazzo boh là lo devo salvarla devo salvarlo meglio boh qui c'è qualcuno che spada c'è che qua è un macello si vedeva così ma dove stanno là cosa è scelto? è scelto con pazzo si è chiusa a fermarla ecco sono morto come uno strato niente perchè l'ho scelto? perchè l'ho scelto? perchè l'ho scelto? sono morto sono scelto subito come un fagiano si poi esco aspetta qua sicuro mi arriva qualcuno cazzo aspetta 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 questo no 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 ne ho più sta roba ma quella già c'è l'ho c'è quelle di guendalina son meglio e poi prendo quelle se li vuoi quelli di guendalina tirate la solita guendalina tirate quelli di guendalina tirate quelli di guendalina vabbè tanta roba però va bene il post c'è una rota bucata c'è una rota bucata facciamo una rota bucata no aspetta sei già lontano cazzo ok io c'è l'oro io c'è l'oro I'm sorry non l'ho preso comunque l'ho lasciato là sorry for party raki no no ok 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 l'uomo il l'uomo ma è così modello e forza veni qua però eseguire non lo sto come ore non lo vedo lo sta però il ragazzo stavo perché è scemo è rimasto un curato dentro non riesce più probabile cosa che è morto sono essi in quattro dai è morto e sono essi in quattro non ho visto se costano arti loro sono messi meglio l'ho assalito se cado uno mamma mia che ho fatto la messa giù il cazzo perché l'ho ammazzato tutto fatto a parito col tuo colpetto finale mi tolghi l'uccisione l'importante era farlo fuori cosa vuote lo stavo noi va bene stiamo coperti da qua sopra morimo sì sì non siamo un 3 però arrivo te e quell'altro poi è sceso ragazzo sta ok questo dentro la stazione non lo vedo sto cercando la storia di troia sotto e tra la stazione ma asia ho visto io vado addosso sta proprio dentro qua ecco ripartiremo il suo raggio del cazzo non è scappato stupendo grande succo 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 arco 2 totale vittorie reali in coronate 5